Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante, ammiro rapito il tramonto, poi guardo al levante. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante, ammiro rapito il tramonto, poi guardo al levante. Al riguardo. Il suo basamento culturale e poetico attinge in profondità alle sue radici isolane, ma soprattutto all'intimità spirituale dei siciliani. I suoi libri, i suoi video, le sue poesie raccontano ampiamente il suo excursus culturale, l'impronta magnifica di una lingua che ha contribuito a sostenere e a difendere per più di 40 anni con tutte le sue opere. E poi la sua poesia e le sue opere sono pervase da una religiosità particolare, una capacità di cogliere il divino che è dentro di noi, non fuori di noi. È una posizione, diremmo, essenzialmente, tra virgolette, agostiniana, in te ipsum revi, che rientra in te stesso, non riforasi ire, non andare fuori di te, non ricercare fuori di te, in te ipsum revi, rientra in te stesso, l'interiore omne habitat veritas. E davvero lui lo esemplifica con la sua poesia. Bene, non ti dico altro perché adesso lo spettacolo inizierà con qualcosa che magari voi non vi aspettate, ma che fondamentalmente contribuisce a rendere la manifestazione poesilante. Vi accorgerete tra poco di che si tratta. Quindi diamo il via al tutto, al mixer Gesuele Sciacca con Mario Davide Leonardi. Amo sta bella terra siciliana con tutta mia stessa, e con ogni sentimento e poesia. Eppure, ancora oggi sento che non ci hai dato abbastanza, no, non ci hai dato zocco era giusto per già cambiare l'amorosanza che io mi dessi già di lo primo giorno di la naca. Quando vinni all'uno, vicino a mia, vitti cimmini. Due erano di mia madre e una di la Sicilia, che mi disse: ma cari io ti dogno zucchero e mele, fuoco e ardimento, arte e passioni e li versi e una carezza d'amore. Bene, dopo questo avvio bellissimo con i versi di Alessio Patti, ora dopo aver detto anche che rispetto al manifesto non sono qui presenti per motivi personali Gino Anselmi e Laura Leontini, tuttavia però abbiamo un cast ricchissimo, come abbiamo visto e come potete leggere anche nelle locandine che sono affisse in sala. E allora partiamo con la prima declamazione a cura dello stesso Alessio Patti, di cui abbiamo parlato prima, in La me vovò. Un istante desidero ringraziare tutti voi per aver scelto di condividere con me questo momento importante. Vorrei potervi trasmettere l'emozione che ha il poeta in questi momenti, no? L'emozione del mio cuore. E non è facile potervelo trasmettere, ma ve lo lascio immaginare come batte il cuore di un poeta quando deve trasmettere le proprie emozioni. Quindi benvenuti e grazie a tutti gli artisti straordinari che stasera condividono con me questo momento. Immaginate un padre con in braccio il proprio figlio. Dormi, figlio mio, fai la vovò.
E se tu non vuoi dormire, non tu babà ti viene a rapire. Con forza forte, t'annacolio, mentre sono un malato di franchezza. Ed ogni pericolo ti difendo, mentre io spagno e sogno solo. Ogni attimo ti veglio, mentre aspetto ancora la menaca. E mai mi faccio picchiare dello sonno, quando appicca la bellezza, quando acciacchi all'isola to, mentre la menave affonda. Di un mistero, un nivaio, mentre diciamo la morte mi inciuscia, senza tempo aspetto la mia vovò. Grazie delle emozioni che riesci sempre, ogni volta che ascoltiamo la tua voce, la tua recitazione, è veramente un momento forte, ci coinvolge. Procediamo, questa è la versione recitata da Alessio, naturalmente, della sua poesia La mia vovò, però questa bellissima poesia ha ispirato diversi musicisti, per cui stasera, nel corso della serata stessa, la sentiremo eseguita in maniera diversa. Ciascun artista l'ha musicata a suo modo, ovvero vi ha trovato una sua ispirazione. E abbiamo adesso un ospite, si chiama Gregorio Lui, dal Festival della Canzone Siciliana al Festival di Castrocaro, dal Festival di Ariccia all'Accademia di Sanremo. Gregorio Lui non solo è il cantautore, ma scrive per il teatro, musicando versi di Giuseppe Fava, come La Rivoluzione, e Luigi Pirandello, Liolà. Si dedica alla musica popolare e folk ed è uno dei fondatori del gruppo Terra di Folk, con cui va in tour in Ungheria, Finlandia, Malta e in Italia. La sua canzone Il sogno di Aci viene inserita nel film corto La leggenda di Aci. La stessa è trasmessa su Rai Radio 2 durante il programma radiofonico Taccuino Italiano. Partecipa al musical Benvenuta a Provvidenza e Noi tra storia e leggenda. Si impegna su progetti scolastici, universitari e teatrali in collaborazione con il professor Alfio Buzzetta su opere che trattano problemi sociali e legalità. Insegnamenti di grandi siciliani come i giudici Livatino, Falcone e Borsellino. E infine propone una collaborazione artistica con il poeta Alessio Patti, del quale ha interpretato i versi appunto di La me vovò. Signori, è venuto apposta per noi Gregorio Lui. Basta che lo dice al meglio. Mentre Gregorio si prepara, vi dico che prima ci farà ascoltare La me vovò e seguirà la sua canzone Calau lo Sule, sul testo del giornalista catanese Giuseppe Fava, ucciso dalla mafia, e quindi ci sarà Alessio Patti che sovrintenderà a questa esibizione con il suo insuperabile computer, anche lui è un computer vivente, quindi chiaramente controlla che tutto proceda bene. Grazie Gesuele, moltissimo.
ti viene a rapire. Corazza forte, dannato io, mentre sogno malato di franchezza, ed ogni pericolo ti difendo, mentre scanto e sogno solo, sogno solo. Dormi figlio mio e fai la tua, e se non vuoi dormire non tu papà, ti viene a rapire. Dormi figlio mio e fai la tua, e se non vuoi dormire non tu papà, ti viene a rapire. Ogni attimo ti piglio mentre aspetta ancora la menata, e mai mi faccio pigliare di un sogno quando picchi alla tua bellezza, alla tua bellezza. Dormi figlio mio e fai la tua, e se non vuoi dormire non tu papà, ti viene a rapire. Dormi figlio mio e fai la tua, e se non vuoi dormire non tu papà, ti viene a rapire. Quando giochi all'isolato, mentre me navi appunta, di un misterio mi paio, mentre diciamo l'amore mi riuscia, senza tempo aspetto la me wow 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 wow. E se non vuoi dormire non tu papà, ti viene a rapire. Quest'altro, grazie anche a Alessio Patti per aver contribuito a questi testi che comunque hanno ispirato, lo vedremo anche durante la serata, diversi tipi di musiche, secondo una nostra realtà musicale che ogni artista c'è. La prossima canzone, anche questa, il testo non è mio ma la musica è mia, come avevano già preannunciato, il testo è del giornalista Pippo Fava, ucciso dalla mafia per il suo modo di pensare, il suo modo di dire, il suo modo di prendere posizione. Credo che oggi uno dei problemi più difficili e più rari è quello di prendere posizione. Nessuno ha il coraggio di prendere posizione. Quindi già lo essere tutti qua e fare comunque cultura, perché quello che noi facciamo è comunque cultura, che ormai sta diventando quasi una brutta parola, è comunque prendere una posizione. Fava ha preso anche lui una posizione, ha pagato, però alla fine la cosa più importante è che siamo noi ancora qua a parlare di lui, a parlare di quello che è stato, del suo pensiero e della sua lotta. Questa canzone parla del sogno, il sogno come forza primordiale per poter raggiungere tutti, e tutto è i desideri, poter iniziare. Io dico, quando presento questo brano dico: Dio pensò il mondo e poi sognò il mondo e poi lo realizzò. Calaulo sole io motta notti, l'ultima luce
mio, ora li passeri sono zitti, tu stai su un anno, amico mio. Calavano soli, molta notte, l'ultima luce, si mio, ora li passeri sono zitti, tu stai su un anno, amico mio. Una cosa li potenti non possono conquistare, un cuore di la gente, lo sfizio di sognare, e tu non sento sonno, chi gloria risa e canti, chi mali di tempesti, chi volontà, chi amanti. Calavano soli, molta notte, l'ultima luce, si mio, ora li passeri sono zitti, tu stai sonnando, amico mio. Tu sta morendo sogna, da viri lunga vita, compresa la Maronna, può essere assozzita, pari in orchestra vera, diretta roba mio, sta musica leggera, nessuno pannolino. Hey! Calavano soli, con molta notte, l'ultima luce, si mio, ora li passeri sono zitti, tu stai sonnando, amico mio. Hey! Da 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 l'ultimo passero sperdeo, c'è solo vento sopra i tetti, tu stai sonnando, amico mio. Grazie. Veramente per molti di noi una scoperta, e bravissimo, è vero? Bravissimo Gregorio, lui, complimenti, lui come il pronome, lui inconfondibile, è lui. Perfetto, bene. E vorrei dire che questa sera c'è la collaborazione di tantissimi dei nostri soci, a cominciare da Gesuele Sciacca, che fa parte di Storia, Cultura e Sviluppo Territoriale, e che si è messo a disposizione piena in tutti i sensi, grazie a lui. Anche un applauso speciale se lo merita. Ma poi oltre al Presidente Domenico Strano abbiamo Giuseppe Di Bartolo alle luci e Maria Lizio la Vicepresidente, che conoscerete tra poco quando verrà a dare assieme a Teresa Maccarone, che è anche qui l'omaggio floreale. Abbiamo il dottor Salvo Sciacca che sta facendo la ripresa video, e abbiamo Orazio Vecchio, che è mio figlio l'avvocato, che sta pensando anche alle immagini e persino ad altri aspetti che vedrete dopo, insomma, quando sarà ora che la trasmissione di alcuni video. Bene, e vorrei sottolineare quello che ha detto Gregorio Lui. Certo, chi fa cultura è visto con un certo occhio, oggi c'è molta superficialità in giro, non circolano dei valori significativi e condivisibili, anzi addirittura ci sono posizioni che tendono ad estremizzare, posizioni individualistiche che non portano da nessuna parte, che non aprono alla speranza. E allora fare cultura oggi, certo, significa essere alternativi, significa veramente presentare qualcosa che può costituire una rinascita, una prospettiva.
Quindi cultura non nel senso libresco del termine, ma cultura significa ragionare sulla nostra vita, sulla nostra realtà e quindi individuare quelli che possono essere punti di riferimento fondamentali. E tra l'altro Gregorio Luigi ha anche richiamato la figura di Giuseppe Fava, che sicuramente è un testimone della verità. Bene, a questo punto passiamo a una voce del teatro che da tanto tempo come dire, caratterizza la sua vita, è Carmela Trovato. Carmela Trovato, vi dico qualcosa su di lei. Carmela Trovato nasce a Catania ed è attrice di prosa dal 1987. Ha recitato in vari teatri del sud Italia, anche Lazio, Campania e Sicilia. Varie sono le sue tournée che l'hanno vista protagonista con Guido Leontini negli anni 87, 88, 89 in Campania e ancora per l'Associazione Culturale di Catania AITEF, altre tournée in Australia 90-92, Argentina 94, Stati Uniti 95. Premiata come attrice non protagonista al Teatro Santa Francesca Romana di Roma per lo spettacolo La Dea bendata mi ha baciato nella stagione 2004-2005 di un autore catanese. Attualmente recita in tutta la Sicilia orientale, è estimatrice del poeta e commediografo siciliano Alessio Patti, del quale ha in più occasioni interpretato i versi. Signori, Carmela Trovato ci presenterà anche lei una bellissima lirica di Alessio Patti, Ma io ti che. Carmela Trovato. Primo c'era, figlio d'arma mi fece, ciato ed essenza, lo secondo, di ampo colore luccicò di nettari la mia bocca, lo terzo, di carezzi la mia faccia, ma io di che, vecchio e fracco oceano di tenerizza, fondamento ancora e spirito di vita, sopra il ghiaccio appascere lui e di bellezza a trattenere ricordi, ciavalogo con docizia lo tuo sonno, mentre m'allato, e tu non sai che t'ammiro come t'ammirai lo primo giorno di la vita. Oh, ma t'amo, lascia cacciuzzoli i tuoi capelli bianchi, che t'accarezzo la faccia, domengi il tuo sonno, accarezza chi te me, ma sono a Dio, paradiso senza fine, rosa senza spine. Complimenti le facciamo con un altro applauso a Carmela Trovato. Già avete avuto un assaggio dell'alta qualità dei nostri ospiti, che ringraziamo tutti, io, Alessio Patti in modo particolare, perché sono tutti amici suoi, i suoi stimatori. Dopo aver sentito la poesia Ma io ti che, bellissima, di Alessio Patti, adesso noi sentiremo una versione cantata e per cantarla chiameremo un artista che già avete intravisto questa sera e sarà accompagnata alla chitarra dal nostro Gesuele Sciacca. Però voglio dirvi qualcosa di più su questa artista straordinaria che tanti apprezzano, ammirano, e si tratta di Loredana Marini.
Loredana Marino nasce ad Acireale e si laurea in filosofia all'Università di Catania. Diplomatasi presso la Scuola d'Arte Drammatica al Teatro Stabile di Catania, cura da autodidatta anche la musica e il canto, creando canzoni e composizioni al pianoforte. Tra parentesi c'è l'ultimo suo CD con le canzoni che lei ha composto e cantato, e fuori chi fosse interessato lo può prendere anche con uno sfondo speciale. E diciamo che attrice poliedrica, interpreta intensi personaggi di grandi opere teatrali, affrontando i più importanti palcoscenici italiani, sentite, e insieme a Turiferro, Buonanima, e interpreta Lia dei Malavoglia di Giovanni Verga e Lillina dei pezzi di Giacomino di Luigi Pirandello, e ancora Tesina della governante di Vitaliano Brancati, Nedda nell'omonima opera e Santuzza nella cavalleria rusticale di Giovanni Verga, Criside nel Discolos di Menandolo, Mita nel Liolà di Pirandello, e non mancano le esperienze cinematografiche e televisive come il commissario Montalbano, Maestrale, Terra Rossa e Wild Story. È protagonista per la Rai nella fiction Donne di Mafia e nel romanzo popolare Agrodolce con più di 250 puntate. Inoltre è autrice del libro di impronta psicologica Nato per fingere, l'identità flessibile dell'attore, pubblicato nel 2009. Con il nostro poeta siciliano Alessio Patti ha instaurato un rapporto di fervente amicizia e di impegno artistico. Nel gennaio 2014 ha partecipato come ospite d'onore alla presentazione del libro di Alessio Patti, La mia arma sape d'ombre, recitando nella splendida cornice del campus Living d'Aragona di Catania intense poesie in lingua poetica siciliana che lo stesso autore aveva scelto per lei. Durante l'evento Poesia in Canto di questa sera, l'artista siciliana presenterà in prima nazionale il suo ultimo singolo Senza Affetto, dono di lei al caro amico Alessio. Verrà coadiuvata poi, dopo aver sentito questo brano che Maiuti che, con l'accompagnamento del maestro Gesuele Sciacca, è una composizione dello stesso maestro Gesuele Sciacca, e il testo è quello di Alessio Patti, ci siamo capiti, la musica è stata composta da Gesuele Sciacca e che ora l'accompagna. Bene, subito dopo con la sua band di musicisti, Domenico Pontillo, contrabbasso, mandolino e basso, Pasquale Augello, percussione e batteria, Rino Boccadoro, chitarra, Rodolfo Pagano, pianoforte e tastiere, ci farà ascoltare alcuni brani, ma comunque magari ne parliamo dopo, tra cui Abbaio sicuramente, Cicuppe tu, scritta e interpretata da lei stessa, e come dire, ci saranno pure questi artisti che io ringrazio pure cumulativamente perché hanno fatto uno sforzo notevole, sono venute da tanto lontano per accompagnare Loredana Marino. E allora andiamo alla versione di Maiuti che abbiamo sentito splendidamente recitata inizialmente da Carmela Trovato, adesso eseguita da Loredana Marino, musiche di Gesuele Sciacca, accompagnamento dello stesso Gesuele. Al violino Mario Davide. Prova. Terzo
accarezzi la me facci vecchio e franco cielo di tinnirizza, fondamento ancora e spirito di vita. Su te Gugliazzo abbasci di luri e di pittizza, a teneri sonno menci ballato e tu non sai cadammi come t'ammirai lo primo giorno della vita oh ma t'amo la saga d'acciuzzo di tocca capelli bianchi che t'accarezzo la facci menci luto sonno accarezza che da me va su lì a te paradiso senza fine rosa Loredana Marino, Giosuele Sciacca, Mario Davide Leonardi al violino. Chiedo scusa a Mario Davide che non avevo citato prima, che ero di spalle e non lo vedevo, però sentite cosa è venuto fuori, ecco, per l'ispirazione che ha fornito Alessio, e merito di Alessio, ma merito anche di Gesuele che ne ha colto la sensibilità profonda, e Loredana che ha dato un'interpretazione da parte sua come noi ci aspettavamo, veramente eccellente. Grazie, grazie. Grazie. Adesso penso che vi state preparando la mia amata band. C'è la band, sì, con Domenico Pontillo, Lino Boccadoro, Pasquale Ruggeri, Rodolfo Pagano, e sono i musicisti che sono venuti appositamente, ma da lontano, non so da Agrigento. Da Agrigento sono venuti apposta, pensate, per poter accompagnare Loredana questa sera. E suppongo siano gli artisti che hanno collaborato anche alla realizzazione del CD, no? No, loro mi accompagnano. Accompagnano quando si canta dal vivo. Sì, adesso dovremmo iniziare infatti questa tournée che ci porterà in giro in questo spettacolo che sarà sia teatrale ma maggiormente musicale, perché sarà composto da tutte le mie canzoni, e infatti adesso eseguiremo qualche canzone tratta dal mio album Senza Vento. Senza Vento. Le canzoni... Fate caso qual è il titolo? Ecco, Senza Vento, più chiaro di così, ecco. Bene, siamo curiosi di sentire, e poi chi vuole portarsi anche il CD può trovarlo all'uscita. C'era un altro ringraziamento, all'uscita c'è anche Eleonora Caggeggi, un'altra socia che si è prestata per svolgere questa funzione. Sono libri, ci sono CD, ce n'è uno anche con le musiche di Gesuele Sciacca, che gradisce può anche usufruire di questa opportunità. Prego. Bene, la prima canzone scritta da me si intitola Ci cuppi tu, è dedicata a tutte le coppie. Non scrivo più, non parlo più, non canto più, nascondo più. Si non muori e mattoni morire si può. Si quelli che sono tuffati non parlo
La prossima canzone è Bello di Lisciuri, è una canzone d'amore, ma la dedico particolarmente ad Alessio Patti perché a lui piace tantissimo, è forse una delle sue canzoni mie preferite, quindi stasera la eseguiamo e è un suo onore. Bello di Lisciuri, quando passi di stasciata io ti figlio bacio dell'amore tutto bacio quando passi di stasciata ti taglio camminando io penso a te e tuoi occhi non stavi da mia ho lasciato da aria vita lasciarmi e non sento ragioni però quando passi di stasciata io ti figlio voglio dell'amore tutto voglio quando passi di stasciata ti taglio a pensando che senza di te stava nella sciaduni saria quando passi di stasciata io ti piglio voglio dell'amore tutto voglio quando passi di stasciata ti taglio
grazie. Bene, adesso per la prima volta in assoluto la canzone Senza Bentu, che è nata proprio da pochissimi giorni, perché prima era semplicemente una poesia scritta da me che apriva l'album, ma come lirica, e ultimamente finalmente è arrivata l'ispirazione e insomma è nata Senza Bentu, sottotitolo E se un giorno ti trovo. È la storia della mia nascita, tutte le mie canzoni sono vere, sono autobiografiche, comunque ispirate a qualcosa di vero. Bene, ci siamo? Senza Bentu! Senza Bentu nasce nella notte d'inverno, dello freddo che c'era, ma ricordo ogni anno quando c'era inverno, già non c'era un tunare e ripenso allo scanto dei naviri chiusciato, di Lugero che c'era, ma mi sa capire e marrizzone carne e ripensa all'ospedale, me la giuzza chiamava a ballava in letto e poi gianno faceva odeavo l'acquaggio e ora ti sa nascere e rusciato va pezzo, ma ammazzare le corpa basta vita tornare sopra un mambo mintaro aglia diciamo in gennaio lo curito assagliao e tornavo a ciottare non sapendo che fare, ho sconforto dovetto, ma un desiderio di volare, senza vento mi sento, non c'ho bruzzetto, senza vento continuo, un me caro giorgetto, signor non da gioco, tanto ma non una cosa, se io gasto con me a non darmi forza, mi piace scoprire qualche vuoto sospetto, colpa ci sti favore e non vede letto, signor non da gioco, tanto ma non una cosa, se io gasto con me a non darmi forza, mi piace scoprire qualche vuoto sospetto, colpa ci sti favore e non vede letto. Una performance con tutto il cuore, con tutto il corpo, con tutta l'anima. Bene, bene, non te ne andare perché o resti sopra oppure se preferisci puoi recitare anche da qui. Salutiamo i musicisti perché prima di farla scendere farà da tramite Loredana Marino per il prossimo gruppo che si presenterà e leggerà, declamerà, anzi, Parro Puttia, chi dice
dici di nuoce e non sai. Loredana Marino in questa poesia di Alessio Parra. Dici di nuoce e non sa. Me sulle mani limpe che sotto mettiste segnate di fatica, cadusi capaci di non cercare. Mio Lucorio che ti desi e che batte senza turbamento. Lo prezioso è battuto sangue che non concesse allo disprezzo lo so vileno. Mia, la bardata, anniata di lacrime amare, che si sazia solo della bellezza di Dio. Parroco tia, la dici di nuovo e non sai, no? Perché misura in popolo della dannosa presenza della sogra mia? Quando c'è lo grano dorato che è forte e profuma di pane, le magi, i civirusi che hanno spartuto le doglie di sta terra delle mille colori, lo chianto delle figlie ammazzate. A Rocottea, che dici di nuoce e non sai. Mi chiami primitive perché stelleggi la nostra raffinatezza spirituale. Terrone mi ripicca perché avvelito dell'umido dell'otocelo, ammagature perché capace di spalesare tanti misteri. Siamo siciliani, chini d'orgoglio, vero è, ma non c'è mai stata circostanza un inonesto figlio di sto popolo non ha dato a usa immagine di Dio stesso. Adesso naturalmente si preparano il gruppo folk e Malarazza, no? Il gruppo folk e Malarazza, vi dico qualcosa, è un gruppo folk che sa mescolare arrangiamenti moderni con quelli caratteristici della tradizione siciliana. Partecipa alla seconda edizione del Festival Scania Music Fest, tenutosi a Bivona, Agrigento, aggiudicandosi il primo posto. Nel 2012 il gruppo incide il primo album interamente autoprodotto dal titolo Sicilia Mia. Nel 2013 i Malarazza partecipano alla seconda edizione di Pispina Music Fest, vincendo il primo premio e il premio come miglior chitarrista. Partecipano anche alla terza edizione di Free Power Fest, tenutosi a Cammarata, Agrigento, vincendo il primo premio. Nell'estate del 2013 compongono una canzone su Peppino Impastato dal titolo Felicia, con un videoclip interamente autoprodotto, riprese in montaggio. Il testo è tratto dalla poesia La magia di Peppino di Umberto Santino. Nel 2014 partecipano alla prima edizione del Prize Band Contest e si aggiudicano ancora una volta il primo posto. Compongono il brano Zio Pino, che parla di Don Pino Puglisi. Lo registrano negli Yala Studio, ma io non so pronunciarlo bene, poi lo diranno loro, e girano un videoclip sotto la regia di Filippo Arlotta, riscuotendo un gran successo a livello regionale e un'esplosione di visualizzazione sul web. Ad inizio 2015 la band viene citata in numerose testate giornalistiche, La Repubblica, Giornale di Sicilia, La Sicilia, eccetera,
fa numerose partecipazioni in trasmissioni radio e programmi TV, lavorano attualmente al loro nuovo album nel quale proporranno una particolare interpretazione dei versi appunto del nostro poeta Alessio Patti, e quella poesia che abbiamo ascoltato poco fa, letta superbamente da Loredano Marino, adesso sarà riproposta da loro, i quali però ci presenteranno anche il loro pezzo più famoso, probabilmente, che porta lo stesso nome del gruppo, Malarazza, che è un testo, come dire, che voi potete trovare nelle antologie dei canti popolari siciliani dell'Ottocento. È un testo fortissimo, durissimo, in effetti una richiesta a chi si lamenta davanti a Gesù crocifisso, dice: ma aiutami, dammi la possibilità di essere liberato da questa condizione di servitù, di schiavitù. E ad un certo punto questo crocifisso sembra blasfemo, ma dice: ma tu non ce l'hai le braccia? E allora io purtroppo le ho legate alla croce, perché se potessi schiodarle prenderei una mazza e andrei con te a contestare tutto quello che tu stai subendo. Ebbene, comunque, per dirvi che c'è una grinta, una forza propulsiva che in questa canzone popolare viene, come dire, concretizzata poi l'esperienza musicale di questo gruppo, che è un gruppo folk rock. E tra l'altro penso che la canzone più famosa che sul web spopola, che è quella dedicata a Torbino Puglisi, ce la faranno ascoltare lo stesso. Zio Pino, sì, l'abbiamo detto poco fa. Alessio, cosa vuoi aggiungere tu? Nient'altro, io devo semplicemente accompagnare loro un istante, che c'è all'inizio. Facciamo così. Allora, noi prima di iniziare intanto vogliamo presentarci. Noi siamo i Malarazzi 100% Terrone, come appunto dicevo, e veniamo da 3 paesi: San Giovanni, Cammarata e Vercarafriddi. Siamo lieti di essere qui questa sera e un grande ringraziamento a Zio Patti per averci invitato. Un applauso a Zio Patti. Grazie mille, per noi è veramente un onore. Quando è arrivata la proposta di Alessio per fare questo pezzo, diciamo che ho guardato un po' la sua storia, e per me è stata un'emozione sentire la sua poesia, Barro Cuttia, che dice di Luantri non sai, ed è stato un onore suonare per lui, e per noi è un onore suonare per lui e per tutti voi, perché io penso che lui sia un grande poeta, ma non solo un grande poeta, anche una persona che ha dei valori veramente unici. Quindi un applauso ancora a lui e alla sua persona. Volevo sottolineare che la parte musicale del pezzo è stata musicata da Piero. Quindi sai, Salvatore Alessi ha composto Zio Pino e adesso eseguiremo il pezzo.
decidino qui e non sai, picchi solo un popolo di lavannosa presenza di una sogramiglia. Quando c'è l'urano rato che porti e profuma di pani, le matrici di rosichi hanno sbattuto i tocchi di sta terra di le mille colori. Di lacrime amari che si sazia solo della bellezza di Dio. La di lacrime amari che si sazia solo. La bellezza di Dio. Adesso appunto questo è un pezzo di Domenico Modugno, si chiama Malavazza e noi l'abbiamo rifatto in chiave rock folk. È un pezzo che facciamo da quando siamo appunto nati, perché lo riteniamo parte di noi e pensiamo che Domenico Modugno sia un grande cantautore ma sia un poeta soprattutto, quindi un applauso a lui e a tutti quelli che hanno fatto la nostra tradizione. Perfetto. Così tu non c'è la mala razza. Vuole la giustizia, si la passa. Giustizia
cresciuta ormai, che non farà più via. Se tu non dove non si te salvezza, ascolta bene sta, si che sia mia. Dai, giura di cruci, non faria. Sapessi fatto ciò che a ti quantia. Non possiamo cambiare la nostra persona, la nostra musica. Ora vogliamo presentarvi il nostro pezzo per eccellenza, quello che ci accompagna per ora in tutte le nostre serate. Scusate anche per la voce, ma questa è la nostra quarta serata. L'anima! Però vabbè, dai. Niente, questo pezzo è stato scritto e composto da Salvatore Alessi ed è un pezzo che ha una storia immensa, perché praticamente lui mi ha mandato il riff, poi mi ha mandato il suo perché voleva fare questo pezzo, poi abbiamo visto il film insieme perché lui voleva convincersi, perché lui è abbastanza puntiglioso su alcune cose, ed è nato questo pezzo fantastico su Padre Pino Puglisi. Il perché, Salvo, di un po' magari. Il perché è un po' difficile da dire perché ci sono tanti motivi. Il motivo fondamentale è dare una nostra interpretazione della Sicilia e della gente che l'ha cambiata veramente. E il Padre Pino Puglisi è uno di questi. Quindi un applauso.
la virtù e la speranza e non scioglie in mezzo ai batti che crescerà. Buon compleanno Marino! Terrone, questa è la Sicilia che ci piace. Guardate, sentite, constatate che energia, che forza propulsiva, complimenti e che bravura anche. Questo a ricordo del manifestino. Io voglio dire soltanto una cosa. Sì, anche tu. La nostra pagina Facebook Malalazzo 100% Terrone, quindi potete seguirla. E fuori troverete il nostro CD Sicilia Mia, per chi stavo per dirlo, fuori oltre a quelli già indicati trovate anche il CD, se vi sono piaciuti, dei Malarazza 100% Terrone. Ora complimenti. Se volete contribuire appunto alla nascita dei giovani, più che altro c'è bisogno proprio di sostenervi. Grazie, perché se lo meritano. Ancora un applauso. Mentre vi salutiamo, sono venuti da lontano, avete sentito, quindi meritano, e tra l'altro hanno dovuto affrontare un percorso non facile, perché la Sicilia in questo momento è divisa in due, no? A causa dei fatti che conosciamo, delle interruzioni, quindi meritevoli ancora di più.